nostri microfoni uno dei migliori in campo anche questa sera, Daniele Feverati, grandi parate, un rigore parato e poi ci hai provato 3-4 volte a infilare quella porta ma non ci sei riuscito. È colpa di Juan che mi dice allenati sui rilanci con le mani e non coi piedi e quindi più di tanto non ce la faccio, però dai, stava per entrare, prossima volta entrerà. Senti Daniele, sta cambiando qualcosa rispetto alle prime partite? Abbiamo più consapevolezza, soprattutto nei nostri mezzi, e quando c'è consapevolezza c'è fiducia e le prestazioni vengono, poi con le prestazioni arrivano anche i risultati, è tutta una conseguenza. Settimana scorsa bella prestazione fino a un certo punto perché poi siamo crollati e non si sa come e non siamo riusciti a portarcela a casa e neanche un pareggio. Sta settimana abbiamo ottenuto, siamo andati bene in vantaggio, ci stavano per recuperare, però grande prova di carattere e abbiamo tenuto bene. Anche perché il Padova non può essere quello che abbiamo visto nelle prime settimane. Assolutamente no, assolutamente no. C'è tempo, è un progetto e quindi a breve termine non si può pretendere nulla, a lungo termine però in questo campionato potremo pian piano dire anche la nostra. E riaccendere un po' l'entusiasmo, no? Che si è un po' spento. Sicuramente invito tutti a venirci a vedere il venerdì sera, che è bello vedere con la tribuna piena le partite del Padova Calcio a 5. Però dalla prossima volta raddrizzi il piede e la porta la becchi. La prossima volta cambio scarpe, magari avevo messo quella destra sul sinistro. Volevo ringraziare soprattutto il gruppo della curva Lyon PD, grazie mille per seguirmi sempre, vi voglio bene.